Buona domenica da Sicilia 24, i titoli. Vasto incendio a Castellammare del Golfo, nella zona del Belvedere, a ridosso di case e hotel. Ad alimentare il rogo il forte vento di scirocco. Bomba della seconda guerra mondiale fatta brillare a Catania, abitazioni evacuate per brevi fasce orarie, si è fermato anche l'aeroporto. L'esposto contro il ponte è un atto necessario. A Messina l'incontro delle associazioni contrarie alla mega opera. Rullo di tamburi, carro in maschera e danze folk ad Agrigento e festa con il Festival Mandorlo in fiore. Il tour dell'UGL fa tappa a Catania. In piazza Università il ministro Nello Musumeci indica la strada per evitare conflitti, far partecipare i lavoratori alla gestione delle imprese. Calcio, ultima chiamata per il Palermo per la promozione diretta rosanero, oggi in campo a Lecco. Il Catania riparte da Zeoli e contro il Potenza al Massimino va a caccia dei 3 punti per allontanarsi dalla zona pericolo. A Benevento esame di maturità per il Messina. Bentrovati e buona domenica da Sicilia 24. In apertura il vasto incendio che sta interessando già da ieri sera tutta l'area di Castellammare del Golfo nel Trapanese, un rogo alimentato dal forte vento di scirocco che ha fatto temere per alcune ore anche per alcune abitazioni. Laura Spanò. A Castellammare del Golfo da ieri sera è corsa contro il tempo per arginare il vasto incendio che sta interessando la zona del Belvedere, Monte Inici e lato Costa Grande. La situazione al momento pare sia sotto controllo, ma si temono ripartenze visto il forte vento che spira sulla zona. Ad alimentare il rogo scoppiato attorno alle 20 di ieri sera nella zona della chiesetta della Madonna di Fatima lo scirocco, ma non è escluso che dietro possa ancora una volta esserci la mano dell'uomo. Stamane i vigili del fuoco avevano registrato più fronti di incendi attivi anche sulla parte alta di Monte Inici. Le squadre presenti sono a protezione delle abitazioni della statale 187. Sul posto 6 squadre dei vigili del fuoco del comando provinciale di Trapani e 2 autobotti, 36 le unità operative impegnate e 12 automezzi coadiuvati dal distaccamento di Alcamo. A supporto sono giunte da Palermo altre 2 squadre di vigili del fuoco. A dare manforte diverse squadre della protezione civile. In zona stanno operando 2 squadre di SOS Valderici che erano rientrate attorno alle 4 del mattino, ma sono state richiamate con un autobot da 7.000 litri di acqua. Presenti già nella tarda serata di ieri, attivati dal Dipartimento di Protezione Civile, l'associazione Fire Rescue di Alcamo con 12 volontari e 2 mezzi, la Croce Rossa di Alcamo con 14 volontari e 3 mezzi, tra cui un'ambulanza SOS Valderici con 6 volontari e 2 mezzi antincendio. Anche le forze dell'ordine sono presenti nella zona per coordinare gli eventuali interventi di natura sanitaria e per gestire la circolazione delle auto. Stamane è stato chiesto l'intervento aereo dei Canadair, ma a causa del forte vento non possono operare. A Catania è stata disinnescata dopo mezzogiorno la bomba tedesca di 250 kg trovata in un terreno a Pantano d'Arci nella zona industriale di Catania. Fatti evacuare case, stabilimenti ed una fattoria nell'arco di 400 metri. Vi proponiamo le spettacolari immagini dell'operazione. Tonina Damiana. L'ora X è scattata alle 12:15, ora in cui la bomba di 250 kg, residuato bellico della seconda guerra mondiale, è stata disinnescata. È stato necessario far evacuare case, stabilimenti ed una fattoria, chiudere strade nell'arco di 400 metri per far brillare un ordigno aereo di nazionalità tedesca rinvenuto incontrato a Pantano d'Arci nella zona industriale di Catania. Le operazioni di bonifica e brillamento sono state programmate nella giornata festiva e di buon mattino per alleviare i disagi alla viabilità e al traffico aereo, interdetto solo per brevi fasce orarie tra le 7:30 e le 8 e le 12 e le 12:30. Alle 6 del mattino, su disposizione della prefettura, è stato aperto il centro coordinamento soccorsi allestito in uno dei padiglioni della ST. A coordinare le operazioni il viceprefetto aggiunto di Catania, Federica Nicolosi. La giornata di domenica è stata scelta proprio sia per la limitazione del traffico veicolare, per il minor impatto anche nel riguardo alla fascia oraria individuata in relazione al minor traffico veicolare anche aereo, nonché per le attività ridotte delle aziende coinvolte e inserite nel territorio della zona rossa. All'operazione hanno preso parte i militari del 4° Reggimento Guastatori di Palermo e dell'aeroporto di Sigonella, ENAV,
ENAC, ASP, SAC, Croce Rossa, Carabinieri, Polizia, Vigili del Fuoco Forestale, Polizia Municipale e Protezione Civile Comunale, quest'ultima al comando del funzionario Lara Riguccio. L'ordigno è stato prelevato ed interrato per ridurre il potenziale esplosivo, per poi farlo brillare sul posto e renderlo inoffensivo. A Messina, a Torrefaro, incontro dei comitati delle associazioni contro il ponte con i deputati Bonelli e Fratoianni tra i firmatari dell'esposto contro la società Stretto di Messina, da cui poi è scaturita l'inchiesta. Francesco Triolo. L'esposto contro il ponte è un atto necessario perché la società Stretto di Messina e il governo trattano questa materia con assoluta riservatezza e questo è assolutamente inaccettabile. A dirlo è stato Angelo Bonelli, leader di Europa Verde a Messina, a Torrefaro, per un incontro sul ponte. Il leader dei Verdi ha ribadito la propria posizione definendo l'opera un furto di risorse al sud nei confronti di una carenza cronica di ferrovie, di un'assenza di investimenti nella sanità o al tema della difesa del suolo. Una battaglia politica nazionale su cui il deputato annuncia anche la possibilità di raccogliere le firme per un referendum per sapere cosa ne pensano gli italiani sul ponte e per abolire il decreto ai sensi della Costituzione italiana. Salvini la deve smettere, ha detto Bonelli, di utilizzare le risorse del paese per promuovere opere che sono dannose e sul ponte le risorse non ci sono. Nicola Fratoianni, segretario nazionale di Sinistra Italiana, sempre a Messina, durante l'incontro del ponte ha annunciato invece battaglia in Parlamento e anche fuori dal Parlamento contro un'opera ritenuta inutile, enormemente costosa, che rischia di sottrarre ancora più risorse al Mezzogiorno. Per Fratoianni la priorità deve essere la sicurezza idrogeologica e sismica del paese, investimenti sul welfare per proteggere le persone più fragili. La Regione sarà parte civile contro chi ostacola il ponte. A dirlo il presidente Renato Schifani, che afferma la levata di scudi della sinistra contro il ponte di Messina è l'emblema di quel fronte del no ideologico alle grandi opere che per troppi anni ha paralizzato il paese, impedendone la crescita e lo sviluppo. Siamo pronti anche a costituirci parte civile nei confronti di coloro i quali si rendessero protagonisti di azioni penali temerarie per rallentare l'opera. A Il Punto il caso di Filippo Mosca, il giovane nisseno detenuto a 10 mesi in Romania. Il senatore di Fratelli d'Italia Sallemi dice: dobbiamo attendere la sentenza per chiedere l'estradizione. Sentiamo Emanuela Corsi. Innanzitutto io non chiedo la liberazione di Filippo, io chiedo che Filippo venga sottoposto ad un giudizio imparziale, ed è un diritto che gli è venuto negato fin dall'inizio, dalle primissime fasi di questo procedimento. Il caso di Filippo Mosca finisce nella nostra trasmissione Il Punto, dove Ornella Matraxia, la madre del giovane nisseno detenuto in Romania, ha avuto un confronto con alcuni rappresentanti della maggioranza parlamentare. In studio anche il senatore di Fratelli d'Italia Salvo Sallemi, componente della Commissione Giustizia, che proprio recentemente ha depositato un'interrogazione sulla vicenda. Sallemi chiarisce che il governo non può intervenire sull'autonomia giudiziaria di un altro paese, ma che bisogna attendere la sentenza in appello fissata per il 19 aprile per chiedere l'estradizione. Nella autonomia giudiziaria di uno Stato sovrano noi non possiamo entrare. Quello che noi possiamo fare è attivare i nostri contatti diplomatici e fare in modo che qualora dovesse esserci una condanna lui possa scontare la pena, come avverrà per Chico Forti, in Italia, in un regime diverso rispetto a quello detentivo che sta affrontando in Romania. Questa è la battaglia che dobbiamo affrontare. Le posso garantire, ripeto, che al di là della mia interrogazione c'è un movimento diplomatico di fondo. Un impegno trasversale ribadito in studio anche dalla senatrice pentastellata Dolores Bevilacqua. L'impegno massimo sarà quello di poter portare il prima possibile suo figlio a eventualmente scontare la pena in Italia, ma bisogna sicuramente attendere. Una lunga attesa per la sentenza e le speranze dei familiari di Filippo non sono molte, dopo che alla scorsa udienza i giudici non hanno permesso ai funzionari dell'ambasciata italiana di restare in aula. Era un diritto di Filippo avere il proprio governo come osservatore all'interno dell'udienza. Fatto molto strano che loro abbiano deciso invece di fare uscire i signori dell'ambasciata, la dottoressa Navarra, il capo dipartimento dell'ambasciata italiana in Romania, fuori dall'aula. Quindi questo lo consegno, non voglio essere polemica, però è un dato supplementare che capite bene che mi mette angoscia più di quella che già proviamo da 10 mesi a questa parte. Intanto il 25 marzo i giudici romeni si pronunceranno sulle misure cautelari per il giovane siciliano.
A Catania, quarto blitz antidroga. Nella stessa casa a San Cristoforo, 3 pusher, un 31enne e 2 minorenni sono stati arrestati dai carabinieri che per la quarta volta sono intervenuti nello stesso appartamento di Via di Giacomo, che è stato già teatro di precedenti operazioni, nel corso delle quali sono stati arrestati 11 spacciatori. E adesso cambiamo decisamente argomento, andiamo ad Agrigento, dove è iniziata la festa del mandorlo in fiore. Questa mattina la prima sfilata dei gruppi internazionali che parteciperanno al 66esimo Festival internazionale del folklore, ma anche dei gruppi regionali ambasciatori delle tradizioni locali. Davide Sarto. Agrigento è in festa tra i fiori del mandorlo, in un mix coinvolgente di musica, canti, balli, tradizioni e tanto folklore. All'ombra della Valle dei Templi, l'avvento della 76esima edizione del mandorlo in fiore, con la prima sfilata dei gruppi partecipanti al 66esimo Festival internazionale del folklore e al 21esimo Festival internazionale I Bambini del Mondo. Per le strade e le piazze della città si sono esibiti anche i gruppi siciliani ambasciatori delle tradizioni locali. Arriviamo da Catania con la nostra vulcanica energia, porteremo il nostro folklore ad Agrigento in questa meravigliosa location del mandorlo in fiore. Grazie ad Agrigento. Abbiamo raffigurato questa donna, no? Che è la primavera, così bella con tutti i fiori, il mandorlo in fiore, abbiamo il talamone, finalmente lo hanno messo all'impiedi, abbiamo i templi dei Dioscuri e così via. Ci sono 33 gruppi che alleteranno tutta la città, c'è un po' di vento ma non lo sentiamo neanche, c'è il calore della gente che ci sta abbracciando, la città è invasa da mercati e siamo dei mercatini del mandorlo e siamo ancora all'inizio. La festa proseguirà per l'intera settimana con sfilate ed esibizioni in città e sui palchi del Teatro Pirandello e del Palacongressi. Prossimo suggestivo appuntamento è nel pomeriggio di martedì 12 marzo con l'accensione del Triplo dell'Amicizia ai piedi del Tempio della Concordia, dove la fiamma, alimentata dalle fiaccole di tutti i gruppi, simboleggerà il messaggio della concordia e l'appello alla pace tra i popoli. Breve pausa, ci vediamo tra poco. È stata a Catania la quarta tappa del Tour dell'UGL organizzato per il 74esimo anniversario della Confederazione. È stata un'occasione per parlare di lavoro e delle prospettive sulla mancata attuazione dell'articolo 46 della Costituzione. Emanuela Corsi. Il pullman lavoro e partecipazione dell'UGL ha fatto tappa anche a Catania, in Piazza Università. Il capoluogo etneo è la quarta delle 20 tappe del Tour nazionale organizzato per il 74esimo anniversario della Confederazione. La manifestazione è l'occasione per fare il punto sulle prospettive della mancata attuazione dell'articolo 46 della Costituzione. Sarebbe dovuta essere pronta quando è stata promulgata la Costituzione italiana, perché l'articolo 46 prevedeva già allora la partecipazione dei lavoratori alla gestione delle imprese all'interno di un quadro di normative che i governi o il Parlamento doveva realizzare. Questo non è stato nel nostro paese, a differenza del nord Europa, dove la partecipazione è applicata in Francia, in Germania, nei paesi come la Svezia. Nel nostro paese questa attenzione non c'è stata. Il tour partito da Roma girerà l'Italia fino al prossimo 25 marzo. In 20 giorni toccheremo tutte le regioni d'Italia, siamo partiti da Roma. Abbiamo fatto Cagliari, Napoli, Cosenza e poi Catania. Si chiuderà il 25 di marzo a Milano, dove festeggeremo peraltro il 74esimo anniversario della fondazione della CISNAL, oggi UGL. Catania è intervenuto anche il ministro per la protezione civile e le politiche del mare Nello Musumeci. Far partecipare i lavoratori alla gestione delle imprese, ha detto il ministro, significa eliminare la conflittualità tra capitale e lavoro, ma significa anche rendere il lavoratore responsabile dei processi produttivi, dando maggiore dignità alla funzione del lavoro stesso. È stato costituito anche a Catania Confcommercio Professioni. La struttura riunisce e dà voce unitaria alle associazioni professionali del sistema confederale, figure eterogenee per fare network e accompagnare le nuove generazioni verso la scelta di professioni autonome che possano contribuire alla crescita del mercato e favorire nuova occupazione. Presidente provinciale della neocostituita Confcommercio Professioni è Pietro Ambra.
Parte la corsa alle candidature in vista delle elezioni europee di giugno e i partiti sono in fermento. Pochi, anzi pochissimi nomi nuovi a tentare la corsa saranno politici di lungo corso. La sorpresa potrebbe venire dall'MPA. L'ex governatore Raffaele Lombardo dice da tempo che non si candiderà, ma a margine dell'incontro di Ragusa si fa scappare un mai dire mai. Maglio Viola. Giochi fatti dentro Forza Italia o quasi, scelte già operate nella Lega ma con l'incognita dell'alleato Raffaele Lombardo, accordo in arrivo per la DC di Cuffaro per una lista di centro, Fratelli d'Italia che deve fare i conti con le due anime in cui è divisa in Sicilia. Si viaggia verso le europee nel centro-destra e lo si fa ciascuno per sé, ma guardando anche a cosa fanno gli altri. Scelte diverse invece nell'opposizione dove Cateno De Luca stringe patti a nord, il Movimento 5 Stelle va al click day ma con indicazioni chiare del presidente Conte e il PD che è sotto pressione per la voglia di candidarsi di esponenti storici del fronte antimafia. Fra gli azzurri appare ormai da tempo certa la candidatura di Marco Falcone, assessore regionale all'economia, ed Edi Tamaio, assessore regionale alle attività produttive. Su queste due candidature si determinerà lo scontro principale fra le aree politiche interne al partito. Si sa già ad esempio che Schifani appoggerà Tamaio. Le due candidature degli assessori facilitano la composizione della lista, dove ormai è corsa ai numeri 2, che sperano così nella rinuncia dei big per un posto d'oro a Bruxelles. In Fratelli d'Italia c'è il personaggio scomodo Giuseppe Milazzo, eurodeputato uscente ma che era stato eletto nelle file azzurre, e c'è la voglia dell'ex assessore alla salute Ruggero Razza di provare la corsa. Il partito della Premier è diviso però sempre in due anime, i meloniani della prima ora e gli uomini e donne di Musumeci. La Lega ha scelto di ricandidare Annalisa Tardino, ma deve fare i conti con l'alleato MPA, Raffaele Lombardo, che continua a dire che non sarà candidato, ma a domanda diretta a margine dell'incontro di Ragusa si fa scappare un mai dire mai. Mai dire mai, perché ogni settimana arrivano nuove ambasciate e pressioni. Si chiama Lista Libertà invece il nuovo progetto di Cateno De Luca, che ha già stretto alleanze con Sud, chiama Nord, e il Partito Popolare per il Nord di Roberto Castelli, ex ministro della Giustizia. In attesa del click day del Movimento 5 Stelle, nel quale saranno schierati anche ex sindaci come Piccitto e 5, a sinistra si muove il Movimento Antimafia, che potrebbe schierare a sua volta l'ex sindaco di Palermo Leo Luca Orlando, che insiste per essere candidato, l'ex presidente della regione Rosario Crocetta, mentre l'ex presidente dell'IRSA Pantoci cerca spazio fra i 5 Stelle, sponsorizzato personalmente proprio da Giuseppe Conte. Breve pausa e poi la pagina dedicata al calcio. Eccoci al calcio. In campo oggi il Palermo alle 16:15 a Lecco. Rosanero devono necessariamente vincere sul campo dell'ultima in classifica. Marco Gullà. Credere ancora nella promozione diretta o iniziare a lavorare in ottica playoff? Il Palermo di scena oggi pomeriggio a Lecco, con la vittoria di ieri della Cremonese sul Como, vede allontanarsi il secondo posto, ma deve vincere per lasciarsi alle spalle le due sconfitte consecutive e tornare in careggiata. Il Lecco è ultimo, ma quella di oggi rappresenta un'ultima chiamata per giocarsi la salvezza. La delusione forte che ti fa barcollare, ma che poi ti dà una forza e un'energia incredibile, perché abbiamo già dimostrato di saper fare delle cose importanti. Nei momenti difficili questa squadra ha sempre trovato risorse ed energie. Nel momento in cui potevamo spiccare il volo abbiamo preso di nuovo due schiaffoni che ci hanno riportato a terra, però vedo e sento energia per quello, come li vedo lavorare, con che impegno, con che dedizione, con la delusione che è in tutti noi, perché siamo i primi a essere delusi dopo aver percepito qualcosa di incredibilmente bello che stava per nascere, e dunque questo dipende da noi. Una gara da non sbagliare, con in ballo anche il futuro di Eugenio Corini. La posizione del tecnico è salda, ma è chiaro che una sconfitta contro l'ultima in classifica porterebbe a delle profonde riflessioni. In avanti si cambia, Ranocchia dovrebbe essere avanzato assieme a Di Mariano e Di Francesco alle spalle di Brunori. In difesa torna Ceccaroni, si parte alle 16:15. Scenderà in campo anche il Catania, che riparte da Zeoli e contro il Potenza al Massimino va a caccia dei 3 punti per allontanarsi dalla zona pericolo. Molte le novità di formazione, ha annunciato il ritorno di Chiarella e Sasan Monaco. Tonino De Mana.
Dopo Tabiani e Lucarelli tocca a Zeoli, che non ha mai svestito il rosso-azzurro ma che ora ha pieni poteri ed avrà sulle spalle il peso di una città che vive di calcio. Si ricomincia alle 16:15 quando al Massimino scenderà in campo il Potenza degli ex Di Grazia e Rossetti. Messo in archivio il 5-2 di Avellino, il Catania ha l'obbligo morale di rialzarsi per allontanarsi dalla zona play-out e per poi giocarsi tutto con la Coppa Italia di Serie C che può aprire un'autostrada per i play-off. Zeoli è chiamato ad invertire la rotta dopo 6 mesi orribili in campionato con 13 sconfitte in 30 gare disputate, un po' troppo per una squadra che ambiva alle posizioni di vertice e che adesso staziona con un margine non proprio rassicurante sulle squadre pericolanti. Servono i 3 punti anche per riappacificarsi con la tifoseria e per cercare di conquistare Zeoli punta su Chiarella, sull'ex di turno Sasà Monaco e sul probabile recupero di Rapisarda, in questo caso Castellini potrebbe essere spostato sull'out di sinistra. Si va verso la difesa a 4 con 3 interpreti mediana e 3 là davanti con il rilancio, come detto, di Chiarella, probabilmente dal primo minuto con Cicerelli ed uno tra Costantino e Cianci. Occhio a Peralta che potrebbe anche partire da mezzala e consentire il cambio di sistema in un 4-2-3-1. Out Teio squalificato, Di Carmine, Quaini, Chirico e Bois. Calcio d'inizio alle 16:15. Dirige l'incontro Samuele Andreano della sezione di Prato. Esame di maturità per il Messina che nel pomeriggio a Benevento cercherà di fermare la marcia della vice capolista guidata dall'ex Auteri. Convocato Pacciardi che è assente da 7 gare, ma pesano le assenze di Manetta ed Emmausso. Sergio Colosi. L'anno scorso sembrava l'epilogo della sua carriera, ora invece è l'indiscusso trascinatore della vice capolista. Le due facce di Gaetano Auteri, personaggio in vetrina della sfida di oggi pomeriggio al Vigorito tra Benevento e Messina. Lasciò all'ultimo posto i giallorossi che lo ritrovano imbattuto dopo 11 giornate con 8 vittorie. La squadra di Modica, priva di Manetta ed Emmausso tra i migliori negli ultimi mesi, sembra chiusa dal pronostico, ma in questo campionato spesso è riuscita a cambiare pelle nei momenti più complicati. 4-2-3-1 con Fumagalli in porta, Polito e Dumbravano centrali, Pacciardi è convocato dopo un'assenza di 7 giornate e parte dalla panchina con Ortisi e Lia ai lati. Centrocampo con Franco e Frisenna, sulla tre quarti Rosafio, Ragusa e Zunno con Plescia dall'inizio, oppure l'alternativa è Firenze a centrocampo con Zunno in attacco e Plescia in panchina. Un dubbio che ha accompagnato la vigilia di questa sfida che potrebbe regalare punti importanti e inattesi alla classifica del Messina, diviso dalla realtà di una salvezza vicina e dal sogno dei play-off. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona domenica.